Sì, è proprio duro. Pronto? No Giovanni, non ti ho dimenticato. Ho appena smesso i paramenti che stavo per telefonarti. Oh, ci salta! Niccolino, Niccolino, chi hai? Sei caduto, sei male, parla. Per favore, cucinate qua la stessa. Vieni. Chiesa, vita a Maronna. A Maronna. Sì, a Maronna. Hai paura, Lorenzo. Paura io? E che cosa dovrei avere paura? Che io possa vergognarti. È questo che vuoi. È per questo che sei venuta, eh? Oh, ma ricordo che avessi nasciuto se i tuoi paesanetti venivano a sapere che l'aveva visto a Maronna in chiesa. Chissà i giovani e i pesanti che arrivano a fare sopra la mia. Come un ladro sei fuggito. Figliacco, figliacco, figliacco. Così? Fate dare lenta pace. Ho spinto, bello, ho spinto! Non caccia! Voi vivete troppa acqua. Avete a bevere meno. Vitti, quando vivete l'acqua. Carine come una pena sparta in terra. Finalmente ti si accorta che non sono sola. Ti ho mentito, Lorenzo. Fin dal primo momento che sono arrivata qua io ti ho mentito. e arrivederci. E ora ho sentito. È un po' molto più? Fin dal primo momento che sono rontani. E ora? È un po' molto più?